Bene, buonasera a tutte, buonasera a tutti, benvenuti a questo che ai noi è l'ultimo degli incontri organizzati dal settore istruzione tecnica del Comitato regionale Veneto. E questa sera abbiamo un ospite di riguardo, avremo con noi il professor Roberto Del Bianco, consigliere federale, responsabile del settore nuoto, del settore istruzione tecnica e dell'organizzazione. Per introdurre i lavori e anche per chiudere un po' questo percorso formativo e informativo di queste settimane, lascio la parola al presidente del comitato regionale, Roberto Cognonato. Buonasera Roberto. Buonasera a voi, grazie di questa ennesima occasione di incontro per tutti i tecnici. Nell'occasione desidero ringraziare prima di tutto te per la disponibilità che ci hai dato in questa serie di appuntamenti, Antonella che come sempre ha fatto un prezioso lavoro per organizzare tutta questa serie di appuntamenti e individuare le disponibilità dei diversi relatori che ci hanno accompagnato dal mese di dicembre ad oggi in questi appuntamenti che abbiamo organizzato proprio con la finalità di dare delle occasioni di incontro, di stimolo a tutti i tecnici del nostro territorio. E abbiamo poi particolarmente il privilegio e il piacere di avere con noi questa sera il professor Roberto Del Bianco che per noi è un punto di riferimento fondamentale e con lui abbiamo sempre portato avanti tutti i progetti in collaborazione con il coordinatore regionale del SIT e quindi averlo qui presente all'ultimo appuntamento di questo ciclo di incontri è per noi un grande privilegio e ringrazio di cuore il professor Roberto Del Bianco per essere qui con noi questa sera. Ecco, benissimo, hai citato la coordinatrice regionale Antonella Beghetto, quindi Antonella hai il microfono, se vuoi introdurre la serata prima di appunto dare la parola a Roberto Del Bianco. Grazie, buonasera a tutti, ringrazio veramente di cuore Federico per la disponibilità che ci ha dato in tutte queste serate e questo supporto che ci ha dato in questa serie di incontri. Grazie anche a Roberto il nostro presidente che ha creduto in questa nuova opportunità che abbiamo dato ai nostri istruttori e a tutti i tecnici della regione. Mi fa piacere proprio che in chiusura di tutto ci sia il nostro Roberto Del Bianco, anche perché sappiamo che è un appuntamento molto atteso questo e ce l'aspettiamo veramente con tutte le sue novità come sempre. È sempre stato il nostro punto di riferimento per il SIT prima del Covid, per tutto quello che ha sempre pensato, organizzato e voluto per migliorare il settore istruzione tecnica. È ancora il nostro punto di riferimento e spero anche che tutto quello che è stato fatto, almeno dal nostro comitato, gli sia piaciuto e sia stato di suo gradimento. Per cui non perdiamo altro tempo, presentiamo il nostro professor Del Bianco. Grazie Federico. Bene, allora eccoci qua, buonasera Roberto, lascio ancora qualche istante in video Roberto Cognonato e Antonella Beghetto, se hai il piacere di salutarli, dovresti aprire il microfono. Buonasera a tutti. Buonasera Roberto, grazie. Roberto. Grazie per l'invito, grazie Antonella, grazie soprattutto al presidente, all'amico Roberto. Non è retorica, ma il Veneto è sempre un po' all'avanguardia sulle iniziative, ma questo lo sappiamo con Antonella, io lo dico da un po' più di 20 anni. All'avanguardia nel senso che ci prova, ci riesce, è attivo, stimola poi anche tutti gli altri a muoversi sulla stessa strada. Io ho vissuto eventi dal vivo con un mare di partecipanti, anche solo a livello di allievi istruttori o di istruttori, e per quella base ho verificato dei contenuti, i contenuti, c'è modo e modo di esprimerli, i contenuti espressi nel modo e nelle procedure più adeguate. Quindi non è retorica che il Veneto abbia queste iniziative, sia arrivato, io ero al corrente perché Antonella aveva spiegato tutto quello che avete fatto, gli ospiti che avete avuto, non è un caso insomma che l'evento sia seguito in questa maniera.
che dire, siamo in una situazione che non vogliamo neanche più definire, perché l'anno scorso, verso marzo-aprile, cominciavamo con tutti i coordinatori regionali, no? Antonella, ti ricordi? Cominciavamo a provare a fare delle call dicendoci però questa cosa ci ha lasciato, improvvisamente ci ha messo in queste condizioni, non sappiamo, finirà presto, eravamo in lockdown, appena in lockdown, e però pensavamo probabilmente di uscirne o meglio o prima. Questo ancora non è stato, succederà sicuramente, ma quello che conta in questo momento è quello che succede nel frattempo. Nel frattempo voi avete fatto questi eventi, nel frattempo stiamo cercando tutti di mettercela tutta nel modo migliore per arrivare all'appuntamento. Posso fare un esempio terra a terra, ma anzi acqua a acqua, scusate, in quanto parlavo ieri con alcuni tecnici, il non perdere gli adattamenti o le riserve attuali di adattamento, non perdere quindi le strategie adattative, mantenendo un sistema di lavoro che sia positivo, anche se non quello che penseremo eccezionale, ci serve ad arrivare al momento opportuno a esplodere nel modo migliore. Questo poi vi dico, alcuni esempi sono eclatanti. Voi vedete che ci sono dei record, sono stati dei record in quest'ultimo anno inaspettati, anche con quell'attività che è stata o sofferta o intermittente o alterna. E i record sono diversi, l'ultima la Quadarella o Burdisso, abbiamo avuto record di Patrinieri, di Razzetti, abbiamo avuto record della Pilato, di Ceccon, quindi nonostante il sistema. È chiaro che poi la maggior parte degli atleti azzurri arriva a potersi allenare, la maggior parte dico però, potersi allenare in modo abbastanza soddisfacente. Ma il significato il mio intento è mantenere condizioni basali necessarie e sufficienti in questo caso affinché nella ripresa del pieno ritmo e delle piene condizioni non si sia perso nessun adattamento importante. Questo è anche lo spirito che ci ha condotto un po' sulle squadre nazionali, il fatto di mantenere un'attenzione costante, lo è. Io adesso parlo in generale di quello che ci è accaduto. Sul quadro federale voi avete visto che abbiamo provato a organizzare le manifestazioni fin dagli assoluti dell'anno scorso e poi abbiamo dovuto saltarli. Abbiamo cercato di organizzare le manifestazioni alla massima sicurezza con punti interrogativi periodici, dopodiché abbiamo dovuto saltare alcune fasi e quindi come i Criteria, come i campionati italiani a distanza e mantenere quelle che sono gli eventi topici, quindi gli assoluti e le manifestazioni fondamentali per tutte le attività pallanuoto, nuoto sincrono, salvamento e tuffi, che si stanno svolgendo in sicurezza. Chiaro che il tutto è costato, perché ogni volta che si è soppresso qualcosa è costato. Prendete l'esempio che dai primi giorni di gennaio diversi gruppi dovevano andare in collegiale. Ci siamo interrogati, ci siamo fatti anche male nel momento in cui abbiamo eliminato quasi tutti i collegiali, quasi tutti, mantenendo in massima sicurezza minimi di poche persone e riprenderemo, se tutto va bene, nel collegiale precedente ai campionati europei. Per quello che riguarda il nuoto, faremo campionati assoluti, i campionati europei e i giochi olimpici come per tutte le attività.
almeno a questo momento sembra che l'orientamento non possa cambiare. Quello che tante volte ha fatto discutere, continua a far discutere, è le possibilità di lavoro. Le possibilità di lavoro riguardano le condizioni. In alcune regioni si nuota meglio, in alcune regioni, e qui non parlo solo del nuoto, vale per la pallanuoto, vale per l'acqua. In alcune regioni è più disponibile, in alcune regioni meno. È chiaro che noi sacrificare anche quelli che hanno l'acqua perché non siamo tutti alla pari sarebbe una cosa sciocca sia a livello internazionale che a livello nazionale. Comunque in questo momento si sta nuotando a livello diciamo sufficiente quasi dappertutto, sufficiente vuol dire 6 meno meno, e mentre sta prestando la massima attenzione. Questo vale per i vari settori e per quello che riguarda il nuoto. Stanno sotto attenzione le persone che erano sotto osservazione, vengono fatti dei test di valutazione funzionale periodici e piccoli, non collegiali, piccole ospitalità per alcuni atleti che ne hanno bisogno per mancanza d'acqua vengono effettuate nei centri federali. Poi dipende dal livello dell'atleta e dipende dalle condizioni. Per quello che riguarda tutte le altre attività, la federazione si sta muovendo. Se parliamo della formazione, noi nella formazione abbiamo avuto un attimo, io non direi di immobilismo scettico, di osservazione. Cioè all'inizio di questa storia, ma parlo di un anno fa quasi, abbiamo cominciato a osservare la situazione per vedere quali potevano essere gli sbocchi. In questo momento abbiamo preso la strada dell'online anche nell'aggiornamento e anche nella formazione e è un'ottima strada che perseguiremo un domani in parte per le lezioni, in gran parte per le lezioni teoriche e scientifiche online e torneremo nella parte pratica. Devo dire però che questo non ci ha trovato impreparati del tutto, a parte la prima fase di orientamento, elaborazione e organizzazione. Non ci ha trovato impreparati perché con lo SNAC, che sapete che è un sistema nazionale di qualificazione del CONI che risponde ai modelli europei, e noi avevamo deciso 2 anni fa di entrare nello SNAC e ci eravamo preparati a fare nei nuovi programmi una parte online e una parte frontale o in presenza o in campo o in aula. Quindi logicamente era in fase di elaborazione, quindi non avevamo concluso, ma ci eravamo preparati, tant'è vero che adesso abbiamo spostato tutta l'attività su un discorso di questo tipo e l'ultimo convegno noi abbiamo, dato che c'era un'esuberanza a 1000 persone, abbiamo chiuso la prima fase, l'abbiamo riaperta per altre 600 successivamente in questo convegno, dove appunto l'accento era messo grazie anche a colleghi esimi colleghi Antonio Latorre e Marcora e Bonifazzi e tutti presenti, per carità, ma sugli spunti relativi al fatto che non vada messa quell'attenzione maniacale su piccoli particolari quando è necessario e alcune volte è sufficiente, come in questo caso, che vengano mantenuti gli adattamenti di base a livello fisiologico, a livello psicologico, a livello tecnico e a livello mentale e a livello culturale. Quindi io vedrei un sistema globale in questo senso. Noi penso che uscirà tra poco una nuova integrazione del programma. Era con me Federico la settimana scorsa e abbiamo integrato un programma con tante iniziative online
che sono legate al curricolare, che è la formazione, la reale formazione, quindi quelle che abbiamo sempre fatto, e diverse attività che coinvolgono altre fasce di interesse, altre attività legate al sociale, legate all'aspetto psicologico, ma nei vari ambiti, legate all'aspetto manageriale, alle risorse umane, a tutte le caratteristiche che segnano come nelle risorse umane si ha successo attraverso l'attenzione in determinati ambiti e con grosse personalità che partecipano. E quindi abbiamo fatto questa serie di eventi e moltissimi in percentuale a tutti gli altri monotematici, dove in una giornata unica si possa affrontare un argomento importante. L'ultimo che abbiamo inserito, che uno degli ultimi che abbiamo inserito, che mi preme particolarmente, è la condotta di gara, e l'ultimo in senso di tempo è il tapering, cioè una unica riunione interattiva sul tapering. Abbiamo altri incontri relativi alle scuole nuoto, all'evoluzione della scuola nuoto. L'unica cosa che ci manca adesso è l'acqua per quelle che sono le fasce non legate a, diciamo, al risultato, non legate all'attività agonistica. Io penso che fuori dal problema, quando aprono le nostre gabbie, non solo da un punto di vista normativo delle regole, ma anche da un punto di vista di serenità, ci sia un effetto fionda per la voglia, la volontà che hanno tutti di tornare a una situazione. È una supercompensazione, ritengo. È lo stesso principio della supercompensazione. Noi credo che la gente voglia tornare non proprio come prima, un po' meglio, per questa deprivazione, no? Anche perché è sotto l'occhio di tutti. Ogni giorno qualcuno ammazza o la moglie, o l'amante della moglie, o la moglie dell'amante, o i figli, o qualcuno. I ragazzi si danno appuntamento per ammazzarsi di botte. Io direi, come slogan nostro, quando al CONI facevamo i primi incontri per la valutazione delle valenze dello sport, in questo momento sottolineerei che a noi manca sostanzialmente la canalizzazione dell'aggressività che avviene attraverso una sana attività motoria. Questo è il segnale più forte, a mio giudizio, in questo momento. Senti, ti chiedo una cosa, visto che diciamo tu osservi il nostro ambiente da un punto di vista privilegiato, nel senso che hai la possibilità di avere informazioni da tutto il territorio nazionale. Com'è la situazione del nuoto in Italia oggi? Perché tanti, cioè, qui conosciamo la realtà del Veneto, ma sarebbe interessante avere un punto di vista un po' più allargato. Sì, io sono abituato poi vederle le cose e dirle senza il filtro di essere più o meno opportuni. In Italia, allora, il nuoto agonistico, quello vero, quello nostro, è vero, i nostri sono tesserati, poi che facciano i master o che facciano i sordienti B, sono tesserati. Quindi il nuoto vero nuota laddove può nuotare. Ci sono situazioni, noi abbiamo ospitato, ma ancora la settimana prossima, anche la settimana scorsa, atleti azzurri o atleti azzurrabili all'Acqua Scetosa e a Ostia. E questo avviene ogni tanto, perché è chiaro che un atleta che ha bisogno anche della vasca da 50, non indispensabilmente sempre, però ha bisogno, che magari non riesce a fare il doppio quando deve farlo, chiede in quel periodo un'ospitalità o la possibilità di allenare. Quindi i nostri atleti tesserati, quelli veri, nuotatori, dove possono nuotare nuotano. C'è tanta gente che ha fatto tesserare anche gli impensabili, le persone
amatoriali, ma solo perché gli piace l'acqua, non perché in acqua nuotano da amatori. Da fatti tesserare, questo insomma, si è verificato in tanti ambienti, però la legge è quella e le condizioni sono quelle. Poi molti si sono accorti nel nord-est, ma anche nel nord-ovest, si sono accorti che una situazione del genere non gli consentiva, anche nel sud, alcuni centri, in un sud, in diverse parti, si sono accorti che le condizioni non gli consentivano di mantenere l'ambiente, mentre rimangono aperti esageratamente, fortemente, tutte quelle realtà o molte di quelle realtà dove chi a pagare non è il gestore, e in genere sono le municipalizzate, le piscine o comunali o appunto gestite da enti municipalizzati, oppure che rispondono ad altre esigenze, tipo quelle dei centri federali delle federazioni, in questo caso del nuoto, o degli accordi tra la federazione e i comuni. Molti atleti esordienti nuotano, non pienamente come vorrebbero, però questo a mio giudizio è già un punto positivo, un lato positivo. Alcuni esordienti non nuotano, per alcuni stiamo sul 35%. Sugli atleti adulti, potendo nuotare, c'è gente che si fa dei bei chilometri tutti i giorni e raggiunge le più vicine zone, altri con il fatto che la scuola è spesso, molto spesso o quasi sempre, dipende da dove, a distanza, riescono a conciliare l'una cosa e l'altra. Ripeto, con un occhio di carattere esclusivamente di alta prestazione abbiamo avuto dei risultati impensabili, dei record, ma diversi record, ne ho elencati 7-8 prima, ma anche risultati, non so, mi viene in mente il 1500 stile libero della Caramignoli, che è straordinaria, ma e tanti altri. È chiaro che, qual è il significato fisiologico? È chiaro che sicuramente hanno lavorato e quell'attività, quegli stimoli adattativi che hanno avuto sono stati sufficienti per portare il loro livello, unitamente a un'attenzione tecnica, a quei risultati. Però questo vale per gli atleti di quel livello. Altri, quindi la maggior parte scontenti, soprattutto i genitori che capiscono meno, ma altri allenatori e atleti momentaneamente scontenti si renderanno conto che alla fine ricucire il ciclo, questo è stato il topic del convegno allenatori di nuoto e di pallanuoto, lo sarà ad aprile. Ricucire il ciclo di lavoro sarà l'impegno che riporterà poi le condizioni prestative a livello atteso. Certo, se fossimo fermi 3 anni no. Senti, questa è una platea che generalmente è mista, ci sono molti allenatori, ci sono tantissimi istruttori. Nessuno meglio di te conosce la situazione, le difficoltà che stanno vivendo i tecnici di base in questo momento. Secondo te, fermo restando che nessuno ha la sfera di cristallo, ma come cambierà la figura dell'istruttore di nuoto dopo questa pandemia o nella fase di uscita da questa pandemia che potrebbe durare ancora qualche tempo? Allora, per assurdo, avremmo potuto uscire dalla pandemia un po' meglio di come usciremo, perché a noi non ci è bastata la pandemia, abbiamo anche varato una legge sullo sport. E qui 2 parole vanno spese. Allora, in primis, il mio pensiero va sempre agli istruttori, anche perché di quello siamo fatti. Da lì arriviamo tutti. Io ho preso il brevetto di istruttore la prima volta a Padova nel 1971 con tale
Musner, maestro Musner, uno dei grandi del nuoto. Scusami, scusami, no, ti ringrazio anche per lo scoop. Sei in Veneto, giustamente, non tutti sanno che ti sei formato come Sì. atleta e come tecnico Sì. nelle piscine del Veneto. E infatti tra i tanti guru c'era Gianni Gross, c'era molto più giovane, e c'era Musner e via dicendo. Adesso non voglio far torto a chi non nomino. Quindi cuore uno resta istruttore finché non fa l'allenatore o l'impiegato, ma resta istruttore anche dopo. Nella testa non c'è l'istruttore e l'anti-istruttore. Quindi il pensiero, il cuore va sempre agli istruttori, ma li hanno un pochino maltrattati, perché li hanno presi, come dite voi in Veneto, in giro. Li hanno presi in giro. Quindi avremo l'istruttore oggi è fermo. Quindi sono contento per quell'istruttore che faceva 3 ore sabato mattina perché studia all'università e ha avuto il suo ristoro, se ce l'ha avuto. Mi dispiace un po' di più quell'istruttore che ci manteneva la famiglia o ci lavorava, che se ha avuto il ristoro è stato sicuramente parziale. Però questa è una logica di una situazione a pioggia che in genere non ha logica. Però parlando di come usciremo con i problemi di questa legge, perché come è avvenuto? Lo sport c'è sempre stato. In Italia c'è stato il problema di non distinguere tra sport e educazione motoria, cosa che in tutto il mondo esiste. Sport e educazione motoria, quindi era lo sport, l'affare dello sport. Nello sport ci stava l'acqua, i bambini di 6 anni, ci stavano i disabili, chiamava tutto sport perché si fa in un centro sportivo. Questo credo sia la gravità, no? In Francia l'INSEP è l'Istituto Nazionale di Educazione Fisica e Sport, perché l'educazione fisica lo precede e lo segue in parallelo in alcuni ambiti. Quindi c'è sempre stato l'attività motoria, chiamiamola così. Nessuno si è mai accorto di quanto ha invaso, quanto è pervaso nella società. C'era state dei conati interessanti, la precedente attenzione aveva cominciato a dire, vediamo un po' dentro lo sport cosa c'è. Finché è arrivato qualcuno che ha detto, caspita però quanti sono, quanti mi scrivono, quanti sono, 1 milione di posti di lavoro, tutti questi istruttori, 700.000 nelle società, i dirigenti, quindi è un ambiente importante. Bene, tuffiamoci, non lo conosco, non importa, tuffiamoci in questo ambiente e vediamo cosa possiamo fare. Allora, a questo punto, questa legge, che poi vi dico per fortuna quale limature avrà, questa legge sicuramente avrebbe ucciso o ucciderà qualcuno, in quanto voi sapete che la marginalità di un impianto con prezzi del tipo che abbiamo noi, che oggi come oggi anche per pulire una toilette dell'autogrill servono quelle 9-10 euro a ora. Noi paghiamo poco gli istruttori e una prestazione costa 7-8 euro l'ora all'acquisto, diciamo al genitore per un bambino. Quindi la marginalità è minima. Se noi aggiungiamo a questa marginalità un 40% di oneri e di, tra virgolette, sistemazione dell'istruttore, facciamo finta perché l'istruttore, una volta che fosse fintamente sistemato, ma dove va a insegnare? Torna a insegnare a quali società, a quali piscine? Il nostro presidente Barelli si è impegnato a coltello e so perfettamente le fasi più spicciole, dove ha avuto però nell'ultima fase, quando ormai era approvato questa legge, ha avuto un grosso appoggio da persone diverse anche di ideale, si dice ideale adesso, politico, da matrice politica, e sono riusciti a mettere a verbale con altre componenti
che metterà a verbale degli emendamenti. Quindi ci saranno situazioni emendate, non poco e non poche, dove speriamo che noi intendo noi che la pensiamo in questi termini, siamo rappresentati molto bene, possiamo salvaguardare il patrimonio nostro, che non è fatto di 1000 gestori, è fatto di centinaia, migliaia di tecnici e istruttori, e solo in ruolo sono 34.000 tra istruttori e allenatori di solo nuoto. Quindi il patrimonio nostro è una macchina che si muove. Se dalla macchina vogliamo bene alle ruote ma gli rimuoviamo il motore, la macchina non c'è più. Questo vale in un caso e nell'altro. Però non voglio entrare in politica né in cose sindacali, quindi è solo un discorso di tu mi hai chiesto dal tuo punto di vista e io ti ho dato il mio punto di vista. Senti, da un punto di vista invece più così tecnico, come pensi che cambi la figura dell'insegnamento del nuoto quando ci troveremo in piscina con bambini, ragazzi, adulti che non vediamo da un anno ormai? E prendo al volo anche la domanda dell'amico Bruno che ci segue da un po' fuori Veneto e chiede appunto da un punto di vista tecnico come si colma, quanto profondo sarà il buco che rimane nei bambini e nei ragazzi della scuola nuoto, che ripeto, a differenza degli atleti ovviamente hanno una familiarità pregressa con l'acqua un po' differente. Allora, tutto ciò che riguarda la prossemica, il contatto, il rapporto, l'empatia, l'emozione, lo affronteremo in modo specifico con tutti i nostri psicologi. Per quello che riguarda le cose concrete, come dicevi tu, e il nostro amico adesso, ma io ritengo dipende da come torneremo. Se vogliamo prima analizzare quando torneremo in pieno nell'attività, non ci saranno i 7 metri quadri, diciamo che torneremo nei rapporti, nelle condizioni normali. L'uomo, c'è una cosa bella, che l'uomo è estremamente adattabile a ogni tipo di stimolo, calore, temperatura, umidità, stress, c'è sempre una sorta di ritorno e il bambino molto di più. È chiaro che questa sorta di diffidenza iniziale che abbiamo imparato a avere, la stessa prossemica, ci porta a distanza, non a diffidare nel senso reale del termine, ma sostanzialmente è diffidare. Cioè, tieni a distanza che mi aliti addosso, sostanzialmente quello. Non voglio aver rischio, per cui questa diffidenza ce la portiamo dietro. E ce la portiamo dietro come ci portiamo dietro alcune abitudini ormai ancestrali. È ovvio, più il tempo di fermata è lungo e più le abitudini vengono radicate. Se noi stessimo anni e anni e anni così, avremmo una prossemica con tutto il mondo che forse stabile ci mantiene a distanza e a diffidenza di tutti gli altri. Io ritengo che nell'ambito del rapporto in acqua, l'inizio sarà un po' inamidato, sarà un po' robotizzato, ma torneremo e ritengo che quegli istruttori che non sono solo istruttori che hanno il brevetto di istruttore, ma che sono quelli che si aggiornano, sono quelli che sono qui all'ascolto, sono quelli che leggono, sono quelli che gli piace stare, hanno una marcia in più nella sensibilità. E io lo vedo adesso con i miei allenatori degli esordienti, lo vedo in tante piccole cose, sulle fasce deboli e su quelli che purtroppo siamo così, ma vorremmo che fosse diverso per dimostrare diversamente. Quindi io ritengo che dopo un primo periodo di così, un po' di inamidati, grazie proprio alla voglia di creare, di tornare a quelle cose che ci mancano, e gli istruttori saranno capaci di ricreare un sistema interattivo importante. Ciao all'amico Paolo Danese.
Senti, visto che nostro malgrado tempo libero in questo periodo ne abbiamo parecchio più di quello che vorremmo, secondo te comunque quali sono gli ambiti da approfondire per un istruttore o un'istruttrice che comunque, ripeto, vuole arrivare più preparato possibile a questo appuntamento con questa ripresa delle attività? Qualche spunto, qualche stimolo, qualche idea, magari anche rispetto a quello che dicevi prima sul progressivo arricchimento dell'offerta formativa della Federazione Nuoto. No, è interessante, questo sarebbe interessante dibatterlo in un tavola rotonda, perché non c'è la versione giusta e ci sono tante ipotesi interessanti. Ma allora, parliamo della normalità, non del Covid. C'è l'ambiente istruttori era già costituito da una parte, non la maggiore per fortuna, di quelli che pensavano di essere istruttori di tecnica. No? Quindi forse perché magari rispetto ai parenti o agli amici avevano questo, si fregiavano del titolo, pensavano di essere istruttori di tecnica, quindi di concentrarsi sulla tecnica dello stile, sulla meccanica dello stile, sulla correttezza dello stile. Noi abbiamo sempre detto che lo stile corretto è quello flessibile, non scorretto. Quindi uno lavora correttamente, non è un gioco di parole, quando non lavora in modo scorretto per creare automatismi stabili, dato che è una situazione flessibile in quanto è una situazione giovane in crescita. Quindi c'era quella parte di istruttori che si sentivano tecnici. Mi rivolgo a tutti gli altri. Quegli altri forse non hanno capito, ma poi capiranno. Se vogliono fare gli allenatori, adesso con lo SNAC hanno questo slancio e questo scatto professionale che da subito diventano aiuto allenatori e allora soddisfano un pochino quelle che sono le pulsioni biomeccaniche. Però l'istruttore vero è quello che educatore motorio in acqua, in quanto educatore pensa agli adattamenti non solo fisiologici del bambino in ambito emotivo, in ambito relazionale, in ambito sociale, in ambito cognitivo, che tutte le cose che le nostre scuole nuoto, e poi il Veneto in primis, perché c'è sempre stata una scuola di educazione motoria in acqua, sempre, non legata alla ciclicità, non legata alla robotizzazione. Il primo è Gianni Gross. Io le grandi discussioni a favore, non discussioni diciamo discussioni parallele, positive, erano con Gianni relativamente a quando, quindi lui era innovativo, a quando il CONI o i centri CONI o i centri della FIN che sono nati nel 73 seguivano lo stile libero alternato, gli aspetti, ripeto, robotizzati del movimento e non avevano capito, comunque non spiegavano che noi non facciamo movimenti ma compiamo delle azioni attraverso i movimenti e facciamo delle azioni. Quindi tutti gli altri istruttori, credo che la parte, però voi ne avete veramente bravi, io tra lì nel vendere sono un sacco di amici e conosco tante persone veramente brave, tra le prime che un po' per Antonella probabilmente, che si sono orientate verso il ciclico sì, ma quando ciclico ci sta, non a prioristicamente. Quindi il mantenere i bambini, specialmente in età prescolare, ma anche dopo, in una situazione di apprendimento motorio, su tutte le abilità pensabili, dura un po' di più perché poi quando vengono applicate, che sia ciclico, ci sta bene, perché la mappa motoria si è allargata e noi abbiamo delle grandi prospettive. Io oggi come oggi fossi un istruttore che riprende, mi guarderei e mi rivedrei un attimo tutti gli aspetti che la mia empatia mi consente, cioè entrare nella testa del bambino, vedere per un attimo cosa rivede il bambino che ritorna, cosa ha visto con le mascherine quando era possibile insegnare, che cosa pensa. Tante volte noi nella routine, anche le persone
molto bravi, molto competenti e molto attente, non fanno routine in modo meccanico, però si abituano a operazioni importanti, ma una dietro l'altra. E tante volte non capita di entrare nella testa e pensare come vive l'altra persona. È un esercizio che c'è chi lo fa per mestiere, c'è chi lo fa sempre, c'è chi lo fa qualche volta e c'è pure chi non lo fa mai. Entrare nella testa per sentire ciò che si aspetta, quello che vorrebbe, o anche quello che non sa di volere ma che gli piacerebbe. E non darei molta attenzione agli aspetti tecnici o biomeccanici, darei molta attenzione alle migliaia di diversificazioni didattiche che consentano la migliore senso-percezione, ma molto spesso anche quelle vengono stigmatizzate in prassie. Lo dico, parlo adesso degli allenatori per fare un paragone, è uguale. L'allenatore giovane che ha una squadra giovane e ha capito che non bisogna stereotipare il gesto, fa 3 esercizi di coordinazione e fa 3 esercizi di coordinazione, sempre. Per cui, come noi abbiamo studiato molto bene, quando un esercizio di coordinazione non stimola la coordinazione, non è più un esercizio di coordinazione, diventa un'abilità acquisita, diventa una prassia, diventa una consolidata catena di movimenti che appartiene sicuramente al genere di uno sport piuttosto che di un altro, ma quando il bambino è in evoluzione, in tutti i sensi, evoluzione dinamica a livello somatico, a livello di massa corporea, a livello di percentuale, a livello di rapporti tra il busto e le arti, a livello quindi di coordinazione specifica nella nuova carrozzeria, nella nuova crescita. In quel momento, cari allenatori dei giovani e cari alcuni istruttori, non può essere che un esercizio di coordinazione. Adesso fate 2 vasche con braccia stile gambiarana oppure con un braccio solo. Fatto sempre quello non stimola nulla a livello coordinativo. Sono i nuovi stimoli in modo diversificato, i nuovi appoggi, cose differenti che abbiano senso, che danno una nuova padronanza di quel movimento. Quindi si dice destrezza, quando uno è destro a fare qualcosa è perché quella cosa ormai l'ha automatizzata, l'ha appresa, perché prima non la compiva in modo corretto, l'ha appresa, l'ha automatizzata, ma a quel punto non serve più. Quindi qua 200, adesso dopo il lavoro, 200 di coordinazione, è sempre la stessa cosa, magari senza attenzione e non ha nessun significato. Quindi per concludere io mi concentrerei sugli aspetti non più che abbiamo battuto per anni, io non l'ho mai chiamato marketing, però di comunicazione e attenzione agli aspetti proprio comunicativi con i bambini e con il pubblico e con gli adulti, con tutte le fasce, ma direi più agli aspetti meramente psicologici e agli aspetti meramente senso-percettivi, con l'impegno di diversificare il più possibile. Koss scrisse 1200 esercizi, era 1970 mi pare, 1200 esercizi, ma perché non 1300? Perché lui scrisse 1200, poi si era stufato, ha chiuso il libro e l'ha pubblicato. Ma perché non 1200 in acqua? E vedo che qualcuno di voi, e Antonella è in questo una maestra, facciamolo tutti. È diverso, il mondo è diverso. Sappiate che se per 2 anni qualche categoria non nuota, noi per tutta la vita ci mancherà un biennio di atleti di quelle età. Quindi noi non è che dobbiamo sopperire, però prestare attenzione a chi si rimette sul binario. Chiaro.
Senti, io ti ringrazio perché con questo tuo intervento conclusivo hai annodato una serie di fili che erano stati un po' sciolti durante gli interventi delle settimane precedenti. Hai anche sganciato qualche bomba e quindi a beneficio di tutti quelli che me lo stanno chiedendo con messaggi privati, i temi riguardanti l'entrata della Federazione Nuoto nel Sistema Nazionale di Qualifica del CONI e l'aggiornamento dell'offerta formativa sulla nuova piattaforma sono, diciamo, attività in corso d'opera. Per rimanere aggiornati invito tutti a seguire sempre il sito e i canali social federali. In chiusura di questo incontro chiedo a Antonella, che riporto in primo piano, di così fare un po' il punto definitivo della situazione. Naturalmente, se vuoi aggiungere qualcosa a quello che già ci ha detto il prof. Posso chiudere? Certo. Antonella, ti rubo un attimo ancora, un secondo. Ogni volta che c'è un evento, questo è un evento, tante volte mi capita anche in altre situazioni, più tutti quelli che facciamo noi, forse non tanto per tanti presenti, ma per qualcuno dei presenti sì. Io non può non venirmi in mente, non posso non ricordare l'amico Franco Ciaramella, che è scomparso da poco, ma che ha caratterizzato la crescita e lo sviluppo del nostro mondo, perché è stato sempre presente con noi. Penso che chiunque abbia fatto un corso allenatori, coordinatori, direttori, abbia seguito, sopportando scherzosamente il suo modo di essere, per noi è stato veramente una persona importante e ci manca. Grazie Roberto, mi hai anticipato proprio in questo. Volevo ricordare che proprio oggi, il 9 di marzo, un anno fa, siamo andati in lockdown totale. Abbiamo chiuso tutti gli impianti, abbiamo chiuso proprio tutto. Io in modo particolare mi ricordo proprio questa giornata di un anno fa. E cosa è successo in tutto quest'anno, tra cui la perdita purtroppo anche di Franco Ciaramella, il nostro carissimo coordinatore di tutti i nostri eventi, e quindi mi fa piacere anche ricordarlo così. E proprio con questo ricordo di un anno fa, quando abbiamo chiuso tutto, mi piace il fatto che tu hai guardato avanti e hai detto cosa e come dovremmo, i consigli, come dovremmo muoverci quando riapriremo. Quindi sì, abbiamo chiuso un anno fa, però comunque strada ne abbiamo fatta, anche in modo diverso, voglio dire, come tipico nostro del SIT, saperci adattare e trovare sempre delle nuove soluzioni, e quanta ne abbiamo ancora davanti. Sicuramente siamo tutti pronti ad affrontarla e a farla al meglio, insomma. Quindi questo ci sta e ti fa onore, perché hai segnato una serie di collaboratori che ha portato avanti questo sito in quest'anno difficile, e sicuramente ha lasciato qualcosa, ci ha segnato sicuramente qualcosa. Quindi grazie Roberto di questo. Allora, credo che il collegamento del professor Del Bianco sia caduto. Allora, intanto che aspettiamo qualche istante, se riesce a rientrare, io ricordo come sempre che questo incontro, come tutti quelli che l'hanno preceduto, rimangono disponibili sul canale YouTube e sulla pagina Facebook del Comitato Regionale Veneto. Ecco, Del Bianco che rientra. E ringrazio anch'io Roberto Del Bianco per aver ricordato Franco Ciaramella, che insomma, persona con il quale per un lungo periodo della mia vita ho passato più tempo che con la mia famiglia probabilmente, e quindi insomma, come credo molti di quelli che ci stanno seguendo in questo momento. E siamo in conclusione, quindi lascio la parola a Roberto Del Bianco per la chiusura definitiva di questo incontro. Rapidamente, grazie al Presidente, amico Roberto, grazie Antonella, grazie a Federico, ottimo cerimoniere, perfetto direi, e grazie a tutti quelli che sono stati in ascolto, perché magari hanno ascoltato, c'erano, non lo so perché non ho verificato, ma io so che nel Veneto ho tanti conoscenti, tantissimi, e anche molti amici, e a cui va il mio saluto. E tra l'altro credo che il Bruno che dicevi tu prima è proprio un Bruno lontano, È un amico, molto è lontano. Bruno Ciglione dalla Calabria, quindi diciamo che
il potere di Antonella si è esteso oltre misura. No, parte tutte le battute, io vi ringrazio e grazie a quelli che ci hanno ascoltato. Io spero sul sistema vecchietto e cognonato, non c'è dubbio. Spero che continui questa verve, questa necessità, questa voglia di far cultura, perché far cultura non è diciamo una cosa teorica. Far cultura è questa, è cultura anche operativa, cultura concreta, cultura sperimentale, cultura teorica e cultura, e quindi questo mi fa tanto piacere, spero che continui anche altrove, oltre che nel Veneto, e noi ci siamo sempre, aspettiamo solo di tornare alla normalità. Un saluto anche alla mia amica Annalisa Dotto. Bene, allora grazie ancora a tutti quelli che sono stati con noi. Io devo ringraziare Antonella e Roberto Cognonato per avermi concesso il privilegio di presentare questi incontri. Siamo arrivati veramente alla fine, quindi grazie ancora a tutti, buona serata e speriamo rivederci a presto. Grazie a tutti infinitamente.